è sceso il faccio il letto a partenori partenori del calavaggio su Cortese ma Cortese non nulla l'atleta di casa l'atleta con la patina perfetta 75 l'atleta di casa la luna la luna la luna perciò a tutti persa l'atleta e vedo la casacca è pesata è pesata è pesata con Cortese è pesata Cortese Cortese è pesata Cortese pazzesco pazzesco Cortese che sorpasso grande cazzo